Immaginiamo la nostra vita colorata di bianco e di azzurro, dimenticando che spesso ci ritroviamo a confrontarci con il bianco e con il nero. E non mi riferisco ai colori della vecchia signora che tanto ci sta antipatica, ma semplicemente alle due sfaccettature che rendono la nostra vita felice e triste. Non è da intelligenti sottolineare che spesso bisogna andare oltre i colori e augurare che tutto questo un giorno possa finire e che tu possa ritornare a vivere i tuoi giorni felici, così come ogni bambino merita di vivere. Mi sto riferendo al figlio di un grande calciatore che, ahimè, veste i colori bianco-neri, ma che oggi non fanno alcuna differenza. Parlo di Matteo, il figlio di Leonardo Bonucci, il difensore della Juventus. Tutti sappiamo che non se la passa proprio nel migliore dei modi, ed è per questo che io voglio fargli un in bocca al lupo a nome mio e di tutta la mia città. E ho scelto di farlo in questo modo simpatico, ma veramente con affetto. Piccolo guerriero, oltre ai colori abbiamo un cuore, ed è per questo che auguriamo te una precoce guarigione. Il tuo papà da gran professionista fa il suo lavoro, e gliene cantiamo tante, ma tante tutti quanti in coro. Ma stavolta con un po' di intelligenza, mettendo da parte calcio, cori ed ignoranza. È così che tutta Napoli, in un pensiero comune, urla a squarciagola: forza Matteo, lotta come un leone. Auguri Matteo, auguri alla famiglia Bonucci.